Mi, dove siamo? Mi, Sancio, parla! Che cosa vuoi che dica? Ho una fifa del diavolo, non lo so dove siamo. Senti sto rumore! Cos'è? Però un elefante! Dai, don, prof, fischiote, basta! Ecco, guarda, là c'è qualcuno, magari lui sa dove siamo. Mi, sei strano! Eh, in effetti, mamma mia! Un po' svitato! Toc toc! Mi è sembrato di sentire toc toc, ma chi sarà mai? Andiamo a vedere! Mi, Sancio, busso! Ma bussa dove? Mi, bussa! Ma non c'è una porta dove ti bussi! Ma da qualche parte! Ma ti bussi il cranio o ti busso? Va là, dai! Ma aspetta, scusi, ma lei è il signor Livingstone, I presume, ma dove siamo? Certo che voi siete proprio strani! Cioè, sapete come mi chiamo e non sapete dove ci troviamo? Ma nella giungla, no? Nella giungla! Mi, ci sono i leoni! I cervi! Ma dai, va! Le cazze! Ma mamma là, basta! Il pangolino! Oh, Don, che sciotte! Mamma mia! Ma proprio qui dove vate a venire! Con tutti i posti di velleggiatura che ci sono! Irziguni, Francassi, Gervaso, Franco! Franco, vabbè! Ma scusi, lei cosa ci fa in questo stato? Ma è, così mal ridotto, cioè, tutto trasandato! Ma vorrei vedere lei! Che già, non è che è disperso nella giungla! Ma guardi che io sono un esploratore, esploro! Io sono qua per trovare le sorgenti del Nilo! Mi, che noi, Astorino! Ah, che noi, andiamo! Dai, va bene! Andiamo, andiamo! Mamma mia! Ciao, ciao!